facciamo così, stavolta cambiamo angolo, questo mi sembra più inedito e suggestivo, ma non mi stai riprendendo? No, no, tranquillo. Quindi faccio 2 minuti di introduzione, un piccolo ritratto del poeta protagonista, poi ci richiama Fundone dove abbiamo già recitato Pasolini. Certo, è un po' sporco qui, insomma, come al solito. Quindi facciamo così, non mi sembra che... Quindi una piccola introduzione, poi ci richiamo verso il parco. A braccio, dai, come al solito. Sono dotato di una grande memoria. Allora io sono pronto. Dimmi quando devo iniziare. Vai, vai. Allora, la biografia di padre David Turoldo, un poeta religioso, ci offre 1000 curiosità, fra le quali l'amore per la poesia. Una poesia impegnata socialmente, infatti padre David, classe 1916, nacque in Friuli, conterraneo di Pasolini, è morto nel 1992, è stato un intellettuale fra i più importanti del Novecento, un po' alla maniera di Don Milani si è occupato anche di vita sociale, infatti i suoi testi letterari si occupano di tematiche ancora oggi molto attuali, come le ingiustizie, la povertà, lo sfruttamento, il razzismo e così via dicendo. Io mi sono permesso, poiché sono un suo grande estimatore, di tradurre qualche poesia di padre David a quasi 30 anni dalla scomparsa. Un omaggio abbastanza simile a quello che ho fatto a Pasolini 20 giorni fa. Per cui offrirò un'immagine, spero ricca di significato, per onorare la figura di questo grande intellettuale del Novecento. Abbiamo trovato il parco chiuso, per cui cambiamo baricentro, ci recheremo nella mitica Badderosa, dove ho passato l'infanzia con i miei amici, quando ancora l'uomo tecnologico, se non esisteva. È comunque un luogo paradisiaco, suggestivo, che coinvolgeremo in questo breve documentario. E così ce ne faremo una ragione. Come vi dicevo, padre David era uno spirito socialmente impegnato. Le sue poesie parlano dei mutamenti del tempo, spesso in negativo, e la poesia che ora vi reciterò è terribilmente attuale. E perché allora, che eravamo poveri, si cantava? Si cantava a sera e anche all'alba. Il panettiere cantava per le vie deserte. Cantavamo fra i filari nei gloriosi giorni di vendemmia e la gioia si spandeva onde giù sulla pianura. Ora siamo ricchi e muti, ognuno è chiuso nel suo appartamento. Non esiste più il paese, estranei i familiari, città senza amicizie, dove nessuno si conosce e se conosci spesso più cresce la ragione di essere diffidente. E proite dando chi fimus poveros si cantaiada sero e finzas a manzanile, su banetteri cantaiada per isas carrelas, cantaimis puru in sa die gloriosa de sa inenna, e sa contentesa si sparghia da undas in sa branura. Como semus ricos e mudos, onzuno esti serrado in domo sua, no esisti più saida, istranzo sos familiares, citade quenza amistade, ue niuno si conoscet.
e si conosce me da bortas, cresce, s'arreione, pro essere diffidente. O pensieri miei, amici della notte, mia corona di spine, e la tunica è questa povera gloria che mi fa prigioniero, gloria rossa, di sangue, sotto i colpi dei flagelli di accuse assurde, e la benda che mi acceca, tu, quanto costi, o fede, passione senza fine. O pensamento mios, amigos de esa notte, corona mia de espinas, esa d'unica escusta povera gloria, che mi vaghe prigionieri. Gloria rugia, desambene, sutta so coppo de su flagello de neghi, esa benda che mi insega, tue, cantu costa, o fide mia, passione che insavine. Padre David Turoldo è stato ordinato sacerdote a 18 anni nel 1940. È stato amico di Carlo Bo, di Mario Apollonio, grande estimatore di Giuseppe Ungaretti, al quale si ispira, come si evince da queste brevi composizioni che vi sto recitando. Quella che segue è estremamente delicata. È dedicata al mondo dei bambini che spesso viene violato dall'ignoranza grassa dei cosiddetti grandi. Dio, perfino i bambini, sempre e dovunque i bambini, sacriliche vittime dei nostri orgogli da adulti. Ma forse tutti i soldati sono bambini. I soldati non sanno, non devono sapere, è tolta loro la ragione. Deus, finza sospizzinnos, sempre in totue sospizzinnos, malevadados, desorgoglio de son mannos, ma forsi totus os soldados son pizzinnos. So soldados no ischini, no deven ischire, mai. Canoana Riglione mai, mai. Questa breve poesia è lieta anche nella malinconia. I pensieri nel sole sono fiocchi di lana, fiori o pensieri abbandonati al vento. So puzzone in su sole sono fiocco de lana, fiores o pensamentos abandonados in su ento. Vi dicevo 5 minuti fa che padre Davide Turoldo è stato un grande estimatore di Ungaretti, quindi mi viene spontaneo declamare ora una composizione molto famosa di Giuseppe Ungaretti. Questa poesia vorrei dedicarla a George, quell'afroamericano che è stato ucciso come un cane qualche giorno fa, la cui bocca volta al plenilunio mi ha ricordato appunto questa profonda composizione di Ungaretti. Un'intera nottata, buttato, vicino a un compagno massacrato, con la sua bocca digrignata, volta al plenilunio, con la congestione delle sue mani penetrata nel mio silenzio. Ho scritto lettere piene d'amore, non sono mai stato tanto attaccato alla vita. Canta il sogno del mondo, canta su bisu de su mondo. Ama, saluta la gente, dona, perdona, ma ancora saluta. Nessuno saluta del condominio, ma neppure per via. Dai la mano, aiuta, comprendi, dimentica e ricorda solo il bene. E del bene degli altri godi e fai godere. Godi del nulla che hai, del poco che basta, giorno dopo giorno,
eppure quel poco, se necessario, dividi. E vai, vai leggero, dietro il vento e il sole e canta. Vai di paese in paese e saluta, saluta tutti, il nero, l'olivastro e perfino il bianco. Canta il sogno del mondo, che tutti i paesi si contendano d'averti generato. Ama, saluta sa gente, regala, perdona, ma ancora e saluta. Nessuno saluta, in domo, ma nemmeno in carrella. Dai esa mano, aggiua, cerca di comprendere. Immentica e ammenta solo su bene. Ed è su bene de sos atteros. Accontentati e fa che piacere. Accontentati de su nudda che has, de su pago sufficiente per ogni dia. Eppure con su pago, se è necessario, dividi. E anda leggero, fatta suento, e su sole, e canta, vai in tuttue e saluta, saluta tutto, su nieddo, so zastro, e finza su bianco, canta su viso de su mondo, chi dotto s'abiddas s'accontentano. Oh, quiete della mente e dei sensi, e parlare col libero cuore ai fratelli, e passeggiare con Dio la sera. Oh, tranquillità dessa mente e de sos sensos, e fai dare con coro libero a sos frades, provassizzare con Deus a sero in terra. Dio, non lasciare morire il cuore, né si spenga coscienza. Signore, è noto che tu sia, perché nostra coscienza ti proclama. Se nessuna mente ti confessa, che vale che tu esista o non esista. Completo questo recital in cui ho incluso un elemento di colore, lungi da me l'essere accademico, con questa poesiola che contiene una speranza non convenzionale, una speranza veramente destinata agli uomini di buona volontà. Queste sono le parole di saluto del nostro poeta padre Davide Turoldo. Ancora un'alba sul mondo, altra luce, un giorno mai vissuto da nessuno, ancora qualcuno è nato, con occhi e mani, e sorride. In chiusura voglio declamare questa quartina di padre David, di cui recito la versione in italiano, fatta da lui ovviamente, e poi la mia modesta trasformazione in sardo ludorese. Ultimi a morire, gli occhi delle fanciulle che danzano una danza di farfalle in riva al mare. Últimos a morrere, sos hoyos de sapizzinas, che danzano una danza de mariposa serente a mare.